Franco, lei è qui insieme a tutti i suoi colleghi per scioperare. Quali sono le richieste che volete rivolgere ai politici italiani e regionali? Allora, le richieste, quello che ci dovrebbero dare nell'immediato, quello che chiediamo è assolutamente la defiscalizzazione o l'abbassamento del prezzo del carburante che è andato alle stelle, e non possiamo più andare avanti, ovviamente, su questo. Questa è la prima richiesta, però il coinvolgimento è stato veramente eccezionale, nel senso che tutti i nostri colleghi, siamo più o meno intorno alle 400-450 aziende, non sappiamo neanche noi di preciso quanto è grande questo popolo di autotrasportatori in Sardegna. Il malcontento non è solo esclusivamente, e va da sé che non sia solo esclusivamente il gasolio, questa è la cosa più eclatante, perché da 1,50, 1,70, 1,80, 2,30 € non ci stiamo, ma proprio non ci stiamo più dentro, perché cioè solo fare un pieno dobbiamo chiamare... Esatto, qual è la differenza da ad esempio 15 giorni fa a oggi? C'è una differenza appunto di 60-70 centesimi al litro. C'è Per una voi cosa assurda. è importante anche far valere il diritto della continuità territoriale. Sì, difatti la discussione che abbiamo messo in sé è un discorso molto più ampio, non c'è solo il discorso, non è che vogliamo solo ottenere l'abbassamento del gasolio, c'è la continuità territoriale che è di tutti noi sardi. C'è il discorso che non possiamo fare niente perché portare fuori le nostre merci è impossibile, ha un costo esorbitante, e anche il piccolo, quando dovesse fare qualche spostamento, qualche lavoro, non lo può fare perché i prezzi sono assolutamente altissimi. Quindi c'è anche la continuità territoriale, il discorso contrattuale anche con la committente, che dovremmo iniziare a fare un discorso contrattuale con la committente come Dio comanda, perché se mi dai 4 spiccioli per farti i viaggi e pretendi che si facciano 15 ore, non ce la facciamo, anche Voi perché pensate di non avere il giusto potere contrattuale? No, non ce l'abbiamo, anche perché le nostre associazioni di categoria, che poi, fra virgolette, le associazioni di categoria adesso chiamano in questo momento. Quindi è stato necessario un vostro blocco? Certo, per salire sul nostro carro. No, noi non apparteniamo a nessuna associazione di categoria, non ci interessano i politici, destra, sinistra, cioè ben vengano ovviamente i politici che ci vogliono dare una mano. Su questo non ci piove, però siamo noi che lavoriamo e che sappiamo cosa ci vuole per fare questo lavoro, e mandiamo avanti questa protesta così. Certo, anche perché voi siete una di quelle categorie che durante la pandemia non si è mai fermata. Durante la pandemia sì. Con grandi difficoltà? Sì, non ci siamo fermati, i mezzi grossi erano fermi, perché ovviamente non c'erano edilizia, industria, eccetera, tutto fermo. Non abbiamo fermato i piccoli, e i piccoli hanno fatto tanti di quei sacrifici, anche i nostri ragazzi, perché io da aprile viaggiavo in nave e andavo dai miei ragazzi a Milano, in Piemonte, a Verona, e là portavano anche l'acqua, e lavoravano dalla mattina presto fino alla sera tardi come fuori di testa. Quindi forse avete lavorato anche di più? Molto di più, perché anche il sabato si lavorava, la domenica si lavorava, il festivo si lavorava, cioè abbiamo lavorato perché ovviamente l'Italia se no non si poteva muovere. E quindi abbiamo dato un grosso contributo. Infatti dice bene quello striscione, dice durante il Covid, quando avete avuto bisogno di noi, ci avete lodato, e adesso invece fate la rima. Oggi siete qui in presidio a Porto Torres e in tantissime altre zone della Sardegna. Quali sono i vostri prossimi passi? Ma intanto è a oltranza, questo discorso è assolutamente a oltranza, perché il governo, abbiamo visto che già la settimana scorsa hanno fatto l'incontro Stato-Regioni, ma nulla di fatto, ma questo già si sapeva, era prevedibile, figuriamoci se poi c'è il discorso della guerra. Io sono d'accordissimo, sono pro-Ucraina, assolutamente contro Putin, eccetera, tutti lo siamo, non è che lo sono solo io.
sarebbe una stupidaggine dire una cosa del genere, no? Penso che la guerra faccia paura a tutti, poi soprattutto con un pazzo del genere, perché questo veramente è un pazzo. Anche stamattina c'era Di Maio che diceva una crisi mondiale dopo la seconda guerra mondiale è la peggiore, ma va, incredibile, non ce ne eravamo accorti. Se non ci fosse stato lui stamattina a dirlo, io non me ne sarei neanche accorto. Veramente intelligente, una bella... Quindi, con voi si è già fatto sentire qualcuno? Ma c'è stata qualche associazione di categoria, però io l'ho prontamente eliminata. Okay, noi non abbiamo bisogno, ma anche perché non abbiamo bisogno. Okay. Non ci hanno mai dato niente, voi ci avete mai dato qualcosa? No. E allora adesso cosa volete? Vuole lanciare un messaggio al Presidente della Regione? Io voglio lanciare un messaggio sì alla Regione e allo Stato, che ci dia una mano, che ci dia veramente una mano, perché stiamo male, ma c'è gente che sta veramente male, ma non veramente sta male, che si sta indebitando fino al collo per lavorare. Non si sa quanto tempo possa durare, molto poco, molto poco. E poi volevo anche chiedere alle persone che ci stiano vicine, perché comunque noi non siamo contro loro, e quando ci fosse veramente il disagio non permetteremo mai un disagio al nostro popolo. Noi stiamo parlando, a me interessa la Sardegna, a noi ci interessa la Sardegna. Quindi il popolo può stare tranquillo, non mancheranno le merci assolutamente. Nei supermercati? No, nei supermercati magari si potrà andare ovviamente a rifornirli, non strarifornirli. Okay. E senza le cose che non ci servono a niente. Devi per comprare la pasta, ti portiamo la pasta, i pomodori, ti portiamo i pomodori, ma non assolutamente il telefonino, facciano a meno di comprarselo, per me, possono anche fare a meno, per dire il telefonino, le cose futili. Okay. Quello possono stare tranquillo, perché in prima persona la prima cosa che ho detto è questa: noi non dobbiamo affamare il nostro popolo. E siccome c'è una coesione in tutta l'isola di noi sardi, e siamo un'isola, dobbiamo essere coesi anche per il popolo, e allora il popolo deve stare con noi, perché deve capire, ma che poi, voglio dire, lo stanno anche capendo a proprie spese, perché se prima uno andava a lavorare che faceva 30 km al giorno con 5 euro, adesso ne deve sborsare 10, cioè si sta mettendo un mutuo per andare a lavorare. Cioè, non si può più andare avanti. Quindi la vostra è una lotta anche per il popolo? Certo, assolutamente sì. E quello che voglio cercare di fare è appunto fare qualcosa appunto non solo per l'autotrasporto, ma perché con la continuità territoriale appunto non sarà solo una questione di autotrasporto, sarà veramente una questione. Vuole dire che benefici avrà la popolazione a seguito della vostra protesta e del fatto che i politici potrebbero accogliere questo vostro grido di aiuto? Quali sono i benefici tangibili che avrà poi il popolo? I benefici tangibili, il popolo ovviamente una percentuale, ricordiamoci bene che se la prendono sempre le committenti, e quindi a noi ci danno sempre ovviamente, scusate, le briciole. Se si inizia a parlare di continuità territoriale, se si inizia a parlare di un porto come Porto Torres, che è una risorsa per tutto il Mediterraneo, che si può fare tante cose, cioè la logistica non è solo quella nazionale, internazionale, ci sarebbero da fare tantissime cose, abbiamo uno spazio incredibile, dei porti a Porto Torres incredibili, e sono fermi che arriva una nave al giorno. Quindi se ne possono fare le cose, poi di preciso io non lo so, io ho la terza media, come dicevo a qualche laureato che è venuto da noi e sullo scranno più alto a parlare eccetera, io ho detto io ho la terza media, ma l'italiano lo parlo molto bene e non ho niente da imparare da nessuna di queste persone qua. Bisogna però andare tutti insieme e fare le cose come Dio comanda, senza salire sul solito carro quando fa più o meno comodo. Ok? Grazie mille. Grazie a voi, siete sempre gentilissime.